presento solo alcune cose che faremo in questa campagna elettorale per ascoltare i territori, per dire delle cose che sono impegni che noi diciamo pubblicamente, che quindi noi ci impegniamo a mantenere. Questa settimana farò una cosa come questa, in queste settimane come questa, cioè una presentazione, un primo incontro con gli amici, un primo momento di confronto in alcune città della provincia. Giovedì andrò a Semini, la settimana prossima a Sinnai, andrò anche mercoledì a Siliqua per la verità, insomma un po' di giri nei comuni della provincia. Venerdì sarà una grande giornata perché parleremo con queste persone che sono Enrico Letta, ministro ombra del welfare, Fausto Raciti è il segretario nazionale dei Giovani Democratici, eletto alle elezioni primarie qualche mese fa, Flavio Soriga è uno scrittore sardo, trentenne, secondo me bravissimo, Diego Bianchi è un autore televisivo, un blogger, fa anche dei pezzi in quel programma della Dandini. Parleremo insieme a altri giovani che verranno di queste cose, delle politiche che sono necessarie, degli investimenti che sono necessari perché i giovani possano costruirsi il proprio futuro e meritarsi coi propri meriti, meritarselo coi meriti, con l'impegno, il proprio futuro. A fine serata verrà anche Renato Soru che è impegnato nel Sulcis e insomma, dopo questa manifestazione faremo una piccola festa, questa cosa sarà alla fiera, inizierà alle 19 venerdì 23, quindi tra pochi giorni. Le altre cose, andremo in Sarcidano col presidente Soru e con Paolo De Castro, il 9 febbraio faremo un'altra cosetta che credo sia interessante, possa essere molto positiva. Un gruppo di parlamentari, il primo firmatario è appunto Letta, hanno presentato una proposta di legge e l'hanno presentata anche con parlamentari della destra, quindi perché non tanto per presentarla ma con una elevata possibilità che sia approvata rapidamente, una proposta di legge che stabilisce uno scudo fiscale in pratica per chi torna dall'estero, praticamente per 2 anni non si pagano tasse entro un certo limite di 500.000 euro di reddito, quindi elevatissimo, non riguarda solo i cervelli, riguarda i lavoratori, cioè i lavoratori italiani che lavorano da 2 anni all'estero possono tornare in Italia e hanno agevolazioni fiscali, anche lì graduali, però con un primo impatto molto importante. Ne parleremo appunto, Laura Garavini è una parlamentare eletta all'estero, lei sta in Germania, ma è una parlamentare italiana, Guglielmo Vaccaro è uno degli ideatori di questa iniziativa, Pietro Mariani è da noi il fratello di Roberto Mariani, però in Spagna è uno dei principali esponenti della comunità democratica, oltre che sarda, ma dei democratici in Spagna, e ci dovrebbero essere in videoconferenza, dovremmo collegarci anche con un circolo di sardi che sta a Berlino. Concluderemo in una data da definire perché non abbiamo ancora fissato, dovremo parlare di quel tema che leggete lassù, cioè come uscire dalla crisi, come affrontare il tema del federalismo fiscale. Per chiudere parleremo di lavoro perché in fondo credo che sia la cosa sulla quale abbiamo più da fare. Quel giorno la mia idea, dobbiamo un po' costruirla, è che come è successo 4 anni fa e ha portato molto bene, poi chiudiamo la campagna elettorale a Quartum, non qua perché già non ci stiamo oggi, figuriamoci tra un mese, quindi, o tra meno di un mese, e quindi troveremo un luogo che ci accolga numerosi e con molti amici. Grazie perché siete qua oggi e per quello che faremo insieme nelle prossime settimane.